Sei libero e puoi fidarti Thank you, Manuel Thank you Thank you Thank you for the tap tap I love it Sono innamorata dei tap tap Mi incanto letteralmente a vedere i tap tap Perché La mia testa inizia ad andare Tanti ho voglia di sbloccarvi i commenti Se raggiungiamo 10 Sblocchiamo i commenti E mi date dei suggerimenti su cosa vorreste vedere O di cosa vorreste parlare Anche se gli argomenti più gettorati sono Di dove sei, quanti anni hai Questi due Di solito Fai questo, fai quello Sì, faccio tutto ciò Visit my website White and blue Link in bio Sblocco ok allora mi rilasso un bel po io non so se mi puoi fidarti io na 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 non so se mi puoi fidarti io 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 grazie per i regali grazie per i regali vi ricordate questo? grazie per il condivisione e grazie per il top top grazie per le vostre condivisioni grazie per i vostri top top andiamo I love you vorrei mettere un po' di music grazie per la rosa la amo sono innamorata dei regalini grazie per la rosa la amo grazie per la rosa la amo grazie per la rosa la Hoffa e per la rosa la amo grazie per la rosa la loro grazie per la rosa la céu Grazie.